ecco, secco, secco ma avevo buco il tuo pagnone no no, era già aperto bello youtube? no youtube youtube? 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 fai sulla tua? se la si è persa questa? vai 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 sulla tua? ahhh oddio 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 e cobra è cobra prenderno e cobra collant Forse un'imperi, forse un'imperi, forse un'imperi che mi mette la testa di me. Forse tuoi! Forse tuoi! Forse un'imperi! Grazie a tutti.